Sanremo, negli anni è stato più di sinistra o più di destra? Ma che cosa vuol dire? Gaber? Sinistra, destra, destra, sinistra, sinistra, destra. Che cazzo vuol dire il festival di destra? E il festival è una canzone, belle, brutte. Allora, a Céline non hanno mai dato il Nobel, perché era di destra. Ma il talento non ha partito.